dove tutto funziona quasi mai praticamente finiamo l'affare della questa perché prima mi sono intorno dovuto grazie alla nostra telecom che funziona sempre meglio adesso speriamo che la connessione sia stabile saluta benvenuto benvenuto sento il fettore dei vivi le acque della vita grazie a tutti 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 però che si deve 6-4 per forza ma figura ma dai non ci credo che culo seme e milza puoi decidere uno o l'altro? lo quale decidi bravo seme e milza i miei affitti sono affilati e assetati Seme e milza Non mi infastidire Non disturbare questo casete Non mi infastidire Il caos ti avvolge Ah c'è comunque un carica Non mi infastidire Non mi infastidire 5, 5, ci fondamenti è interessante Per un carico Si è più possibile Per un carico Questa è un carico Non mi infastidire akte No, non mi da noia. Tre, quattro, rigenerazione e toccoletta, vabbè, immaginavo. Eh dai! Che sfiga! Che sfiga! Churm, churm.. Churm, churm, churm.. Churm. Churm, churm. Oh, spandamento! Finalmente! ... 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 Lodate la nostra padrona Elpia Ascenda Grazie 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 Danziamo nelle fiamme se dovessi cadere la mia spada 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 la cortesia la mia spada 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 Rubare a chi non può più usare Questo è il segreto Cazzo gli ha dato guardia proprio Che non mi serviva un benino Mi ha dato guardia che non mi serviva Ma vaffanculo Che sfiga cazzo Che cazzo me la dai guardia Un affare che non mi diceva niente È andato a cicero guardia Che non mi serviva un cazzo Sono io che guardia Per il reach tutti insieme Dai coglioni Mi dispiace È avuto un culo della madonna Ma vai in culo Tre Perché gli ha dato a cicero Quel cazzo di affare Che non potevo pescare carte Che sfiga Che sfiga Che sfiga porca Che sfiga cazzo mi ha dato a cicero Ma sulle nostre cose Soprattutto in cui viene 34% Praccia Un appello Anche poche Che cazzo Soprattutto in cui viene E sono andato a cicero Che sono andato E sono andato E sono andato E sono andato Sottolinea La mia esistenza Di politica Un'azione europea E una situazione Della cooperazione Dello sviluppo economico Che partendo Affinché il nostro paese Non sia usciato solo Ad affrontare La tua decola I discapati Del 34% Rispetto al 2016 Secondo l'opera Sulle costi Da più Sono 16 mila Solo il tipo Di approdati E il 2013 La situazione Che qui Europa è assolutamente Gessibile E non perdere Ma non è Il pari O Soprattutto Piede Soprattutto La soluzione Che ha portato il mano Sta nella condizione Della responsabilità Di numeri Per più anni Di quelli europei Parla di rapporto Attuale Di qualche HCF Solo 68 milioni E me Di coppia Nel mondo 85% Di quali Posserebbe affermarsi Nei venti Di non vince Paesi Che di sviluppo E i sui Dove 11 centina Sono al limite Nella sopravviata A Roma A Roma Per portare Sopruttare Il dolore Del mare Non cambia Nella città La mondiale Del rifugiato Anche un tradissimo Di al speciale Allora 12 di 15 C'è La parola Finirla? Orca Merda Hora que é merda Hora que é merda Hora que é merda eh oh guarda alto io uccido gli indegni eh lei è uscita gli indegni daremo un taglio ai loro giochetti avresti dovuto mostrarti brava wow avresti dovuto mostrarti le acque della vita ti serve qualcuno di forte daremo un taglio ai loro giochetti mi servirebbe una mano non così in fredda non mettermi alla prova le acque della vita non come in fredda 6 e 2 sembra che la cena sia saluta ma figurati se c'era non mettermi alla prova vai giù perfetto il popolo di Sotasil va protetto la foresta è nostra la foresta è nostra sento la tua paura al bando di Sotasil la foresta è nostra il mio lavoro è di qualità il mio lavoro è di qualità inizia imploro gli dèi al bando gli stranieri una vittoria La foresta è nostra Bunga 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 Ecco che la può fare oggi con l'altro Veramente del male Giardiniere di spada lo voglio Giardiniere di spada Via dal prato Forgiare il calvinato Gli east mi reclamo Se dovessi capire Il caos ti avvolge Sento la tua paura Sento il segreto Al bando gli stranieri La foresta è nostra Pronto? Allora ascolti a Santo Stefano Perché quando sono venuto era impegnato Non è finito lì Però la sezionale è a posto Funziona benissimo Cosa è successo? Il motore praticamente Che è un BFT Non prende C'ha da fare la programmazione Solo che io Della BFT non conosco assolutamente niente Quindi non so neanche dove rivolgermi Per Diciamo per sistemarlo Nella scheda Nel cassetto C'è Ha contestato Quello di Diego Non lo so Con me Io ho detto Guardi se deve contestare qualcosa Ci sono delle note Ci scriva lì Quello che deve fare Comunque la scheda è nel cassetto Quindi la bolleggia è tranquillamente Mi sono fatto filmare E poi ho detto Guardi ritorno Perché altro Io Quello della BFT Non conosco niente Assolutamente niente Perché è da programmare E' simile a quello della Della save Dove prendiamo la roba Ma Se non sai i comandi Quella fai Che fai niente Così ne puoi Eh no I comandi della centralina Per la programmazione Come passa sapendo Io non c'è manuale Eh ho capito Nel catalogo c'è scritto Nel catalogo c'è scritto Nel catalogo ci vuole Cosa si chiama Manuale Manuale di istruzione Io non l'ho mai vista Sì Venere Si chiama Modello Venere Io poi ho preso Anche la targhetta Che c'è scritto Sul motore Però io Il centro BFT Non sono in manco Dov'è a Svezia Prima lo sapevo Poi è sparito Per sapere anche Dove il campo Si trova A me non per contattarli Qualcosa Non lo so Ha contestato Che ora A me mi sembra Che salga a me Però io gli ho detto Guardi scriva Cosa Però Lo vede Poi non l'ho visto La scrive Non lo so Ha detto Io sono arrivato Alle 3 e 35 Mi ha detto Che sono arrivato Alle 3 e 45 Mi ha detto Guardi che Sono partito adesso Alle 16 e 57 E nella scheda Nella scheda Sono messo Alle 16 e 50 Quindi a parte Quello Ho comunque coperto Va bene No ma a parte Perché poi Non ho variato Ma in una serie 16 e 50 È uguale Comunque non è un problema Però Io ho anche detto Quello lì Ha poca voglia Diciamo Di pagare Come si chiama Comunque la scheda C'era lì Io quello di AVFT Non ne posso dire Perché Non so Ricordi La sezionale Però funziona bene L'ho risistemata Ho risistemata Di cose Delle molde Cioè Ho rimesso a posto Che era Starate Mette starate Le molde Che avete Ce l'ho cambiato E adesso La sezionale Di sugo Senza dottore Funzionate Non lo so Io Glielo ho detto Perché Quello che mi ha detto Io glielo ho riferito Va bene Prevederci La sezionale Per la ceszionale Emo Prudità Per il Parcule Un получito Il Stavico Mac Cioè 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ma, vabbè. Si chiama proprio sfiga questa. Adesso, questo qua non mi serviva, giustamente ce l'ho. Adesso. Teo invece è il primo turno. No, il primo turno no. Merda. Mi servirebbe astro. Tanto ti uccidevo io? Vabbè, sì. Però mi giro il cazzo. Coccane. Uno per uccisioni non ce l'ho. Che coglioni, però. Oh, ci è riuscito. Cinco più. Che gli east mi reclamino, se dovessi capire. Venite a conoscere il vostro giudizio. Prendeteli. Assaggia il mio acciaio. La foresta è nostra. Il contratto è concluso. Non mi fa in favore l'esceso. Le acque della vita. Crepa come un cane. Il contratto è concluso. Oh, finalmente. Finalmente. Cazzo, però c'ho... E sono riuscito a farne uno. Mi servirebbe. Gli east mi reclamino, se dovessi capire. Attenzione, che bello. Ops. Crepa come un cane. Con lì è bellissimo con il tuo coletà. E c'è pure rigenerazione. È davvero troppo facile. Bello. Ma perché c'ha... C'ha profezia questa qua. Minchia. Daaai. Allora... Daai. Allora, uno l'ho già fatto Ne mancano due Dai Muoviti Che dormite Oh madonna, sto chi Uffa Ma è solo una possibilità Attaccarmi in modo tale che Non è possibile, non ti puoi schermare Fammi il danno, dai Fammi due danni Perfetto Bravissimo Ok, 3-3 Perfetto E' finì C'ha anche rigenerazione Bellissimo Allora, l'uscita C'ha una fregatura Che frepende Il caos ti avvolge Crepa come un cane Ok Che cazzo Con quella affare lì Però l'uscita Tu sei il No, che me ne mancava uno Ma vaffanculo Potevi metterci una creatura Te la uccidevo E ti levavi dai coglioni Che cazzo No, me la voglio proprio No, 15 15, 15 Ale E' stata veramente Ci sono riuscito Skyrim Dammi una leggendaria Questa non lo so C'è un muro di parole E' una leggenda Dammi una Grande Casuale devi scegliere una creatura Da trasformare in essa E questo qua non ce l'avevo Un'altra leggendaria Una Un'altra No eh Questo qua non ce l'avevo Boh Minigol Portatore di incubi Ottieni la misura Di una creatura casuale Devi scegliere una creatura Da trasformare in essa Cioè Ce n'era 40 Vabbè Mi serviva lo stesso Ah no Non era Ah si Vabbè Perfetto Allora Morrowind 82% Base 77 69 Skyrim Skyrim 69 Comunque Va bene Devo ancora fare Tutto Skyrim Che mi sembra Una marea di carte Interessanti Morrowind Per prendere Due leggendarie Che mi servono Aspetta Allora Set base Allora Lassiatore implacabile Non è che me ne frega Molto però Cazzo Questo qua Mi mancava Questo qua È interessante Anzi Almeno una copia La voglio Poi All'interferata Non me ne frega Nazioni Culturista Poi Questo mi serve Reiv Macerati Evocazioni P2 D2 E se controlli Un altro orco Questo per il mazzo Orco E sfiga Almeno uno Trabucco Orco Ecco anche questo Per il mazzo orco Drago del sangue Bello Ok Perché mi deve dare Sempre le solite carte E di carte Me ne mancano ancora Un botto Che sfiga Che c'ho io Però Questa non me ne frega niente Anche c'è una base Locazione disperata Questo che cazzo è vero No Natura oscura Spettolo di ghiaccio Questo è bello Spettolo di ghiaccio È un 2-2 Infici Pesca anche una cata Se non ricordo Ma Anello di inventore Questa è bella Sempre per il mazzo Quell'altro Madre fatto è carina C'è più delle blu Che delle altre Allora Io mi sa che cambia Questo Il discendente Alcosh È tanta roba Più uno più zero Era questo che volevo È un 4-4 Cazzo Questa qua è bellissima È mistico Puoi pescare Praticamente Puoi usare In tutte le cose Porca no Anche questo È l'esendale Infatti Aspetta Mettino Questo qua È epico Ira dell'arma Sentinella Con il saluto pari Ai danni subiti E mira La sangue di drago Ah così Alla cazzo Bene Bene Questa mi serve Ugolin Benedizione Anche la benedizione Mi serve Questa è bella Per il contro Il mazzo Questa Minch Ma è stata malefica È una rara di merda È una rara di merda Porca Troi Che sfiga Già Questo è carino Minch C'è una marea Di carte Interessanti Vabbè Nel budget Sono andato un po' più avanti Che culo Infatti Due carte in più Wow Allora Per il momento Mi fermo Per il momento Questa è C'è Con Perda